Raga quinto? Io voglio quella grande eh? Sì! Pa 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 na pa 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 Sono Pac-Man, sono Pac-Man E sono cascato Gnam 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 Ragazzi benvenuti Sono Pac-Man Avete visto? E oggi manzerò un sacco di fantasmini Mi raccomando Lasciate un bel mi piace e iscrivetevi E in cambio magari troverete delle belle skin oggi eh? Ciao a tutti Stumble Giocatori qui a bella faccia E siete pronti per un nuovo fantastico aggiornamento del nostro gioco preferito Allora eccoci qua nella schermata principale a tema Pac-Man Raga è uscito lo Stumble Pass di Pac-Man Guardate addirittura c'è la skin E guardate quell'emote col cagnolino Ragazzi sarà una cosa incredibile Ci sono tantissime nuove skin e io non vedo l'ora di girare le ruote E anche di spendere tutti i miei soldi Allora qui c'è subito nuovo ma che è? In evidenza che cosa? Eh beh ti fa vedere tutte le skin che non abbiamo eh Grazie Stumble Guys potevi farne a meno eh Innanzitutto qui subito lo Stumble Pass Supremo Poi ruota della fortuna e ci sono delle ruote muy carine La ruota di Nimbus raga che cosa troviamo? Eh delle skin che non abbiamo eh Ma la ruota più carina è anche questa ruota retro Che troviamo il Walkman Poi il Walkman rosa Poi possiamo trovare il computer Cioè io esplodo raga se trovo ste skin Io esplodo L'hard disk il floppy Wow Allora in sample box Apriamola Perché io devo trovare anche altre skin raga Saltiamo Metal Alien Cioè a che scopo ho aperto sta cosa io? Raga se ne sono una marea o sbaglio? Ce ne sono una marea ma quante posso prenderne? Ok fantastico Qui mi fa trovare tutte le skin che ho già quindi Ma il senso di aprire ste cose? Le ho tutte Cioè è inutile raga No ma c'è la skin speciale E anche una mitica qua Ma what? Allora intanto giriamo la ruota della fortuna normale Perché qua ci sono sempre quelle skin speciali che tanto io ci credo ogni volta Brah Ma non troviamo mai Quindi raga Entriamo nell'evento di Pacman Vediamo un pochettino Pacman si allea con Stumbleguys per inseguire i fantasmi Fin dove sono venuti Ma attenzione Blinky Pinky e Inky e Clyde hanno gli occhi puntati anche su di te Oh mamma Mangia il più possibile di Pacdots per difendere la tua corona Let's go Giochiamo Ok let's go Ci siamo Fascia rossa da capitano E andiamo a vincere La 51esima vittoria Raga è bellissimo Raga la nuova mappa di Pacman Spero che non ci sia il copyright in questa canzone Altrimenti mi buttano giù il canale Ok è finita Ok raga Le palline No devo prendere le palline Ok Bello quello con lo skin di Pacman Ma sta diventando gigante Ma sono morto Oh Ah sono rinato Ok raga Non ho capito se ho le vite Oppure no Ok Fase completata Sentite la canzoncina che bella eh Allora Mi sa che sono quindicesimo No Non riesco a capire niente raga Se non si capiscono un cavolo È difficilissimo Allora Dove sono le palline C'è il fantasmino mi ha preso Raga ma è difficilissimo Raga è difficilissima Sta mappa Dammi sta cosa Ok l'ho presa Sì ma anch'io voglio diventare Pacman Cavolo Lascia Lasciame un po' anche a me Qua ce ne sono una marea raga Lasciame a me maledetto Ma guarda un po' che se le prende tutte Fase completata Ma io sono diciannovesimo raga Tipo c'è Boh Raga mi devo muovere Sono mie Sono mie Sono mie Let's go Sì Raga ne sto prendendo una marea Dai Dai Perché non mi trasformo io No Sono settimo forse Raga perché non mi trasformo Cosa bisogna fare per trasformarsi Se raga sta mappa Penso che sia Veramente Difficilissima Sono ottavo Penso che sono ottavo raga Ok da che parte le palline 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 Sono qua Lasciatemene un pochettino Maledetti Dai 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 Bella pazza Muoviti Let's go Sono nono rago Rago Ho detto rago eh Mamma mia da quanto sono concentrato Manco riesco a parlare Lasciamele Settimo Le han prese tutte Ok fase 2 completata raga Sono settimo dovrei essere Ma mi fate passare Maledetti camperoni Mamma mia Ok una Due Proviamo a passare di qua Ci sono Ci sono Ok Ancora settimo raga Comunque sia eh Sono ancora settimo Assurdo Piglia sto cosa Ok Se ne una anche lì eh Grande Ok va benissimo Ancora settimo con 380 punti Raga c'è il fantasmino lì Raga Ah il fantasmino S'è arrivato il fantasmino Qualificato Let's go Non ci ho capito niente Però mi sono qualificato raga Cioè ma voglio diventare anch'io pacman gigante Ok quindi vediamo un pochettino Secondo me adesso è finita Era solo lì la mamma Eh infatti adesso raga C'è the other side Bisogna stare attenti Al traffico Devo dire Mappa Mappa di pacman Raga veramente difficile Veramente super complicata È carina Ma non mi è piaciuta tantissimo Potevano far qualcosina di meglio Magari scappare dai fantasmini Così è troppo Non si capisce nulla Cioè scusami stumble guys Ma potevi fare di meglio Questa volta Allora Io vi ricordo Che ho 50 vittorie Ok E la 51esima Non mi fa schifo per niente Raga i bidoni dell'immodistia Ci sono lì Ma pulite Oh bravissimi Non si buttano così La spazzatura Non si butta così eh Allora 1 su 8 è cascato 1 su 8 è cascato Raga Mamma mia Sta mappa mi fa uscire fuori di testa eh Divento invisibile Così non mi rompono le scatole Gli altri giocatori Ma guarda questo Come guida Mamma mia Che pirata della strada No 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 Mamma mia Come ho fatto salvarmi raga Se sembra facile Ma non è facile per niente Entriamo dentro La ciambella Ci siamo 2 su 8 raga Oh ma la gente non vuole Non vuole essere squalificata Non vuole perdere Mamma mia Questi sono numeri eh No mentre gioco No No mentre gioco Raga 5 su 8 Addirittura Il raffreddore Nel momento Sbagliato eh Oh che brutto Sto camion Oh no Ma Pacman Ma sei un maledetto Ma avete visto Che mi ha dato Una spatolata Mi ha fatto andare Sotto una macchina Se Pacman Sei un essere Orribile Oh finalmente Finale Il laser tracker Qui può succedere di tutto Io comunque Quel Pacman Raga lo odio eh Se prima mi ha dato Una sberla Guardate che se l'ha con me raga Se l'ha con me Io adesso mi vendi Così Io adesso Sogatombala L'ha schivato L'ha schivato raga Pacman mi odia Ma io odio lui Io divento invisibile Così nessuno mi può rompere le scatole Però ho i passi infuocati No bueno No bueno per niente Bella pazza eh No bueno Qui sei in gioco Un'altra vittoria Incredibile eh Qui bella pazza Sei in gioco Patapam Devo stare attento A scivolare A dare i pugni eh Per ora devo pensare per me Eh certo che se c'era la barana O la spatola Eh Eh Poteva essere interessante Ma io con il pugno Non è che vado Vado da qualche parte eh Ok 3 su 7 raga 3 su 7 Non fare il nabbo Ok 3 su 7 Ma perché io devo essere così Va bene abbiamo fatto un sacco di missioni almeno Allora andiamo Missioni vediamo Non c'è nemmeno una skin decente raga Se io cosa faccio a fare ste missioni Non lo so nemmeno io Allora abbiamo le ciliegine Le ciliegine sulla torta Perché a Pacman piacciono le ciliegine forse eh Allora Stumblepass Abbiamo un giro di ruota Come uno superiore Mamma mia che schipezza Cioè ormai io le ho tutte Ma perché Achille Cioè Io Non ho nemmeno più parole Il mio vocabolario sta terminando Per colpa di Stumbleguys Cioè perché mi fanno girare ste ruote Anche se le ho tutte Fatemi fare qualcos'altro Qualcos'altro Qualsiasi cosa Allora andiamo in negozio raga Direi che è arrivato il momento Con le ciliese Di girare La ruota di Pacman Vediamo Sono tornati Purtroppo Gli stemmi da trovare Mamma mia Non mi mancavano per niente eh Ma questa Se l'abbiamo già Ma di Pacman Se Vabbè 120 Però è bella così eh È molto bella Guardate che bellina Tutta che si muove RGB Tanto non ce l'avremo mai Abbiamo già finito Le ciliese raga È top Io intanto continuo Ad aprire ste cosi Che tanto non troveremo nulla Eh infatti Raga Però La cosa che mi preoccupa È che non c'è più il box Dove si trovava la dinamite Me la sono fatta scappare Quasi quasi Io Nel prossimo video Mi scioppo qualcosina I passi di Pacman E il joystick Cioè questo deve essere mio Ruota Nimbus E giriamola Che non ci sono quegli emblemi Da trovare Qui ti danno subito la skin Così deve essere Così deve essere Sto gioco Deve essere così Però non devo trovare Ste cose Che non le voglio Facciamo un altro giro Perché io ci credo Oggi ci credo raga Vediamo un pochettino Se ne sono due Di quelle nuvolette Da trovare eh Allora L'alieno Deve venire Oh io mi sto arrabbiando eh Astumble guys Mi sto arrabbiando Qualcosa di buono Vediamo questo giro di ruota Bello il sergente cane C'è E ovviamente Una skin che Inutile raga E io che ci spero eh Ogni volta Allora vediamo un pochettino Uh Un'altra missione Che tanto non ce ne frega niente Abbiamo sbloccato anche Delle ciliegine Ottimo Un'altra missione Altre ciliese Con un biglietto esclusivo E in tornei ragazzi E questo Il torneo pacman Pensi di poter arrivare in cima A questo torneo Si penso proprio di si Giochiamo Wow Premio finale Cento ciliese Non esagerare Let's go Bella la skin del fantasmino Vamos A prendere Oh chi doveva prendere subito Sto maledetto fantasma Il sottoscritto C'è veramente Io non ho parole raga eh Non ho veramente parole One Two Quello è diventato pacman Mamma mia C'è quante devi prenderne Per diventare pacman raga C'è non capisco Ok fase 2 completata E sono dodicesimo Bella la vita eh Lasciatemele Sono mia Nham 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 pacman per la faccia Yes Fatemi passare di qua Sono mie Sono mie Sono mie Le palline Maledetto fantasma Allora vediamo Se ne sono altre eh Le ha mangiate tutte Sti mangioni Mamma mia Sono là giù raga Sono là giù Devo muovermi Allora qua ce n'è una Là ce ne sono due E le hanno mangiate Mamma mia Che fama mevate eh Ok Ok muoversi Muoversi Modalità palla Ok Buono Queste sono tutte mie raga Queste sono tutte mie Ok Nham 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 Oh mi è arrivato Rompiscatole Mamma mia Ma che è Quella gigante È da lì Che si prende Allora Oh ma è una volta Che potete lasciarmi Qualcosina eh C'è proprio niente Siete degli avari Allora le ultime palline Sono laggiù Ma non arriverò mai In tempo Sono settimo Ragazzi comunque sia eh Per ora si stiamo qualificando Fase completata Dovrebbe essere l'ultima eh Facciamo un bel salto Ok Piglia piglia Yes Raga quinto Raga quinto Io voglio quella grande eh Si Pacman Pacman Sono pacman Sono pacman E sono cascato Raga ma è stato bellissimo No fantasmino No fantasmino No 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 Mamma mia che paura raga Voi avete mai giocato a pacman È divertentissimo Yes Fase completata E sono quarto comunque sia eh Ma quante fasi ci sono Ma assurdo raga Ok andiamo di qua Andiamo di qua Devo cercare di prenderne Il più possibile Anche se per ora Sono salvo Maledetto Tu che mi fai cascare Che cos'è quel coso Eh vabbè io Io muoio così Come un nabbo È nato qualcosa laggiù Che cos'è Dai Oh non riesco Ad andare là raga Voglio prendere qualcosa verde Secondo me non l'ha visto nessuno eh Voglio prendere qualcosa verde Oh mio dio È mio No Ce la stavo per fare Era una pallina gigante Vabbè ci siamo qualificati Ok Un'altra volta The outer side Comunque sia raga Cioè è d'obbligo Dobbiamo sbloccare La skin di Pac-Man eh Spero che ce ne sia una Un pochettino più rara eh Non quella lì che troviamo Nello stumble pass Senti Babbo Natale Mr. Beast Ma ti vai un po' più là Io ti arrivo un pugno adesso Ah Scusa Mr. Beast Te la sei cercata eh Cioè raga Ma avete visto cosa successo? Un pollo mi ha dato un pugno E sono finito sotto una macchina Raga Mi rimane una vita No della maschina Dello squalo Cioè sono finito direttamente Impasto allo squalo Vabbè ragazzi Io non ho parole Sono finito proprio Impasto allo squalo Vi aspetto domani Alle tre Mi raccomando Non mancate Con il prossimo video Ciao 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 Ciao